Ciao, io sono Bulbasaur, ed io sono Squirtle, e questo è... Ciao a tutti, è un piacere essere qui nel vostro show! Jolteon, ma chi stai facendo? Vabbè, sto entrando nel vostro show e... Ah, non era quello il segnale, è vero che... Tutti indietro! Come stavo dicendo? E questo è... Ciao a tutti, è un piacere essere qui nel vostro... Jolteon! Che c'è? Sei entrato di nuovo, mi ha detto sbagliato! Cosa ti fa pensare che sia cambiato qualcosa? Io ho dei cinque secondi! Ma scusa, non era quello il segnale? Questo è il gruppo dei fratelli vi l'illuzione! No, il segnale è... Date tutti un caloroso benvenuto ai fratelli vi l'illuzione! Ah, cazzo, è vero, scusami, l'ho dimenticato... Tutti indietro! E questo è... Ma li prendi per il culo! Sapete cosa vi dico? Restate qui, lo facciamo uguale! Gli ospiti di oggi sono membri della famiglia evolutiva delle evoluzioni! Jolteon! Sono tutti i piacere... Lifeon! Salve! E... Ambreon? Ma... Sta bene? Oh sì, sta benissimo, è solo che... Sta dormendo! Ambreon? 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 Oh! Che volo! Che siete voi! Monsetto! Ambreon, calmati! Ti ricordi cosa abbiamo detto? Nessuno ti sta inseguendo! Oh, è vero! Nessuno vuole uccidermi! Sto benissimo! Ehehehehehehehehehe! Ehehehe! Ma che problemi ha? Ha solo passato un bel po' di notte in bianco a fissare la luna! Ma perché fissa la luna? Perché ho ciò che mi ha dato la vita e fa giustizia a contemplarla! Ma perché parla con... Non puoi farci caso! Oh, Bluvin Bulbasaur, non è che tu passi i momenti a dare acqua alle piante che ti dà la vita! E tu, Squilton, non spendi le ore a contemplare il mare! Beeeh... No! Sì, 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 non ho ragione! Perché sarebbe la cazzo di pazzi?! Wow, oggi sei proprio scontroso! Mi dispiace, ma a stanotte non ho proprio più uso occhio! Ho avuto l'età a questo mandato che facevo a botte con il mio stomaco! Ma avresti dovuto proprio vedere come uscivo fuori dal... Allora, fratelli, vi ci sono molti poche con evoluzioni ramificate! Come Svoliwile, oppure Varpolo, Snorant! Ma la vostra è certo il numero più alto di evoluzioni possibile! Come vi sentite al riguardo? Superiori! Eh, normale! MUMIDO! Squirtle? Hai niente da dire? Eh? Ah no, ma che mi sentirei piuttosto MUMIDO!